non c'è nulla come un gran bel tuffo nel passato e ora Jim sta salendo non posso farlo adesso oddio, no non è colpa tua, Jim certo che sì Crane l'ha fatto per arrivare a me dovevo essere qui c'è una cosa che devo mostrarti non abbiamo tempo lei non è come noi identità confermata lei è forte, Jim più forte di quanto pensi lavora per te è tutta colpa tua io la troverò è la mia famiglia mia figlia è tutto quello che ho non avrei dovuto fidarmi di te mai me la caberò da solo sta alla larga dalla mia famiglia non avrei l'ora ecco l'ultima è la mia famiglia è